Via! Tarnananananana! Oh! Va a pigliare, coglione! Bish! Minchia, sei bravo però, nera! Sono contro luce, Dio! Guarda, non si vede! Eh, sono un po' contro luce, però si vede! Dentro! Si sarà visto un po' male perché siamo contro luce, però... Dentro! Però è dentro! Però è dentro! Uuuuh! Uuuuh! Ah, è il rimondo! Sera! Dai, svegliati, dai! Dai, dai! Dai, su! Dai! Lavoriamo! Su! Sì, la tiene in campo! Attenzione! Attenzione! Cobi! Non va! Incredibile! Niente! Ci ha provato, ma è niente! Attenzione che ci vuole riprovare! Si gira intorno! Si gira intorno! Dentro! Il... Il... Dentro! Bello! Bello! Ti stimo, fratello! Che brutto! Mamma mia! Adesso, direi che io sono una merda! Ecco! Aspettavamo questo! Guarda che bel canestro! Ah! Ah! Parte di un bubu! Attenzione! Che è sta roba? Non si è capito! Uuuuh! Tiro libero dalla lunetta! Tutto un gioco! Che non va! Gioco di gambe! Che non va! Ci vuole riprovare! Sì! Incredibile! Guardate la palla! Dove si è fermata! Dove si ferma! Dorenzi, prende la scarpa! Attenzione! C'è manzannato! Inca, sei un genio! Beccasso! Ci prova, ma non va giù la palla! Ci riprova, ma non cade! Minchia! Ah! Che bel gioco! Dove cazzo? No! No! Abbiamo quattro colpi! Ci provo io di nuovo! Minchia Marancio! Vedete che fa... Fermalo che... Eh? Magari se non salva poi in più cazzo...